Musica In vita destra 1 60 Destra 5 50 Destra 4 per sinistra 3 Lunga E destra 4 occhio lascia 70 Destra 7 sudosso 70 Tornandone sinistro pulito 70 Destra 5 piena secca 70 Destra 4 e diventa 3 occhio E poi 3 un po' occhio E sinistra 5 Piena e pittica Destra 4 secca piena 70 sinistra 5 piena le piante 80 destra 6 piena 70 sinistra 5 Forse piena e destra 6 80 destra 5 per No sinistra 4 occhio 70 destri Sinistra 3 vai secca Apre 4 piena 60 Pittica destra 3 80 Sacrifica Sacrifica destra 3 E sinistra 2 Chiude dopo Per Destra 3 lunga 50 No sinistra 3 No sinistra 3 vai 70 No sinistra 3 vai Sacrifica destra 3 secca Perse No sinistra 2 E ritarda di 50 Destra 3 occhio Per pittica sinistra 3 secca Per destra 3 Giro un po' 60 Sfiora sinistra 3 occhio Sfiora sinistra 3 occhio Pittica sinistra 4 Pittica sinistra 4 piena 60 Destra 3 e sinistra 4 piena 100 Sinistra 4 lunghezza 70 Per Aggancia destra 3 Sinistra 4 lunghezza 70 Per aggancia Destra 3 vai Per sinistra 4 piena 70 Destra 5 piena 70 Destra 5 40 Sinistra 3 vai secca Per destra 4 piena E sinistra 5 lunghezza 70 40 Stai sotto Destra 4 piena secca 100 Sinistra 4 sudosso Sacrifica 70 Sinistra 5 piena 80 Sinistra 4 secca 70 No destra 3 Diventa 4 Allo stacco 60 Sfiora sinistra 5 piena 70 Sinistra 6 doppia Per Destra 6 occhio E sinistra 4 lunghezza 60 Per ritardo di 60 Pittica destra 4 occhio secca Per sinistra 5 piena 70 Sinistra 4 60 Destra 6 piena 70 Sinistra 4 lunghezza 65 Per destra 3 occhio Eh sì 60 Sinistra 3 vai E destra 5 60 No destra 3 Gira 60 Sinistra 3 occhio della tua Sinistra 3 occhio della tua 60 Sinistra 3 stretta 60 Aggancia destra 3 occhio della tua 80 No tornante sinistro No tornante sinistro per Aggancia destra 3 occhio 60 Sfiora sinistra 3 occhio della tua No destra 3 occhio E taglia destra 4 E sinistra 4 secca 70 Per sinistra 3 occhio secca E destra 4 piena E destra 4 piena Aggancia destra 3 veloce lunghezza 70 Per sinistra 3 veloce lunga 80 Destra 3 stretta E sinistra 4 piena lunga 70 Infila destra 3 secca Per sinistra 4 70 No destra 3 occhio dopo 70 Sinistra 3 un po' occhio 60 Destra 4 piena E sinistra 4 secca piena 70 Destra 1 pulito 60 Ritarda di 50 Sinistra 3 vai Per aggancia destra 4 E sinistra 4 piena veloce 70 Ritarda di 30 Sinistra 1 E ritarda di 60 Destra 3 veloce secca piena 60 Destra 1 Destra 1 E schiora sinistra 2 60 Sinistra 6 piena 70 Destra 4 secca piena 60 Aggancia destra 3 vai 60 Sinistra 3 secca Destra 3 vai 60 Sinistra 3 secca 60 Destri Per Aspetta sinistra 3 vai 50 Aggancia destra 3 No sinistra 3 vai Per aggancia destra 2 veloce 60 Sinistra 3 E apre 4 alla pianta E Aggancia destra 5 E Sinistra 3 Occhio 70 Ritarda di 70 Ritarda di 70 Tornantone sinistro No Tornantone sinistro E Tornantone destro Più stretto E Sinistra 5 Lascia 65 No Sinistra 3 Occhio E No Destra 2 veloce Corta 70 Destra 6 Lunghezza 70 Diventa 3 Taglia tanto Secca vai 60 Sinistra 4 veloce Sinistra 4 veloce Piena 65 Fittica destra 3 vai 60 Sinistra 5 Lunghezza 65 Diventa 3 stretta E taglia Destra 3 veloce E Sinistra 2 65 Sinistri Per No Tornante destro Per Sinistra 3 veloce Piena E Pizzica Destra 4 Per Sinistra 5 100 Pizzica Destra 4 Forse Piena 100 Destri Destra 6 Piena Sudosso 80 Infila Sinistra 3 Per Destra 4 60 Destra 4 Dopo Piena 70 Ritarda di 70 Sinistra 4 Veloce Secca E Destra 4 Occhio Piena 70 Sinistra 3 Vai Per Destra 3 Per Sinistra 3 Vai E Destra 3 Occhio 60 Sinistra 4 Forse Piena Lascia 80 Sinistra 3 Veloce 60 Destra 3 Secca Subito Sinistra 1 In versione Stretta 60 70 Destra 7 Sudosso 70 Ritarda di 50 No Destra 3 Secca E Sinistra 5 60 No Destra 3 Veloce Secca 70 Infila Sinistra 5 Per Destra 4 Per taglia Sinistra 5 Piena 70 No Sinistra 3 70 No Destra 3 Secca Diventa 4 70 Sinistra 4 Occhio Per No Destra 4 Secca Piena 60 Sessanta Sinistri Per Destra 1 Secca Intorno al palo 70 Sinistra Veloce E Destra 3 Veloce Lunghezza 60 Per Sinistra 3 Occhio Gira Sacrifica 60 Taglia Destra 4 Secca E Sinistra 5 Lunghezza 100 Diventa 3 Veloce al bosco Subito Destra 2 60 No Sinistra 2 Veloce E Destra 5 Piena Lungha Pizzica 60 Sinistra 4 Piena Rail 50 Sinistra 3 Vai sudosso 60 Sacrifica Rotaie Destra 3 E apre 60 Destra 5 Rail 40 Sinistra 4 Occhio 60 Destra 5 70 Stai largo No Destra 2 No Destra 2 70 70 Sinistra 5 Secca piena 70 Sinistra 5 Secca piena 70 Destra 3 Occhio E no Sinistra 3 Destra 3 Occhio E no Sinistra 3 60 60 Destra 3 Vai lunga 70 Ritarda di 40 Sinistra 3 Veloce Occhio Lunghezza 70 Pizzica E Destra 3 Vai E Sfiora Sinistra 4 Piena E Brava Isabella Pizzica Tcence 2 3 2 2 3 3 2 2 3 3 2 2